Hello everybody! How are you? It's Mrs. Spelling in Fumble Land! Allora, iniziamo a lavorare con la capra da pioggia, rain goat. Vi ricordate com'è nata in classe? Stavamo cercando di scrivere la parola impermeabile, rain coat, con la c di coat, cappotto. Ma abbiamo messo una G al suo posto, la G di goat, capra. Dunque è nata rain goat, la capra da pioggia. Le sue parole, her fumble words are rain, pioggia, goat, capra e coat, cappotto. Divertitevi! Have fun! Bye!